capelli bianchi vi confesso ne faccio volentieri a meno per coprire i miei capelli bianchi ho trovato finalmente quello che cercavo dedica dell'oreal è nuovo già pronto facile da usare e va via dopo qualche shampoo guardate ho ritrovato il mio colore naturale dolcemente grazie a dedica aspetta qualcuno mademoiselle si te dedica dell'oreal copre dolcemente i capelli bianchi